Buonasera, benvenuti a questa edizione del nostro telegiornale. Vediamo subito i titoli. Recuperata la croce di Niscemi, simbolo di resistenza e speranza della comunità. Sarà restaurata e collocata in un luogo sicuro. Devastate dal maltempo le serre delle aziende florovivaistiche della Costa Ionica. Per molte di loro la stagione potrebbe già essere finita. Chiesto lo stato di calamità. Nuova sparatoria a Catania, la terza in una settimana, ferito al braccio un giovane, è rimasto a lungo a terra in una pozza di sangue in via Fava. Finita anche l'ottava di Sant'Agata, il Comitato per la Legalità denuncia abusi, ritardi e tensioni. Le candelore multate per le gare di resistenza. Apre per la prima volta al pubblico il Portico dell'Atleta, il sito scoperto negli anni 90 sotto il piano stradale di via dei Crociferi a Catania. Calcio, il Palermo continua a vincere, ieri al Barbera la netta vittoria sull'Entella per 3-0. In Serie C il Catania pareggia a Siracusa e ricorda la scomparsa del dirigente Orazio Russo. Di Paolo replica ad Ausilio, finisce 1-1, terza sconfitta consecutiva per il Trapani, nella trasferta di Giuliano Granata, battuti per 3-1. È stata recuperata con una complessa operazione la croce, simbolo di Niscemi, crollata qualche giorno dopo la frana per i continui smottamenti. Adesso sarà restaurata e collocata in un posto sicuro. Gerry Italia. È riemersa dal burrone quasi intatta la croce di Niscemi, travolta dalla frana che pochi giorni fa ha inghiottito la piazzetta su cui sorgeva, facendola precipitare nel vuoto. Un recupero difficile portato a termine nelle ultime ore grazie a un intervento congiunto del Nucleo Operativo Centrale di Sicurezza della Polizia di Stato, dei Vigili del Fuoco e della Protezione Civile. La croce era finita in un punto impervio tra pareti scoscese e detriti instabili, rendendo necessarie manovre delicate, attrezzature specialistiche e continue verifiche di sicurezza. Operazioni condotte in condizioni estreme con l'obiettivo di salvare un manufatto che per la comunità rappresenta molto più di un semplice simbolo religioso. A dare l'annuncio del recupero è stato il sindaco Massimiliano Conti con un messaggio sui social: Forza Niscemi. Dietro l'intervento anche una scelta fortemente simbolica, quella del capo del Dipartimento Nazionale della Protezione Civile Fabio Ciciliano, che ha disposto l'impiego di uomini e mezzi in un'operazione tanto complessa quanto carica di significato. Un gesto per continuare a dare speranza ai cittadini, aveva spiegato durante la sua recente visita in città. Adesso la croce sarà sottoposta al restauro e trasferita in un luogo sicuro, in attesa di una futura ricollocazione. Era stata collocata su quella piazzetta oggi scomparsa per ricordare la chiesa delle Sante Croci, distrutta dalla devastante frana del 1997. Un cerchio che si chiude tra ferite ancora aperte e la volontà di non dimenticare. In Sicilia è di nuovo conta dei danni dopo il ciclone di San Valentino, devastate le serre delle aziende florovivaistiche della Costa Ionica. Per molte di loro la stagione potrebbe essere già finita. Orazio Longo. Ancora una volta la conta dei danni dopo le mareggiate, il forte vento con punte fino a 100 km/h e le piogge che hanno colpito la Sicilia e il Messinese in particolare nella zona tirrenica, ma non solo, disagi anche nel Palermitano, nel Trapanese e nel Catanese. Il cosiddetto ciclone di San Valentino si è abbattuto sulla Costa Ionica, dove ad avere la peggio è stato il settore florovivaistico, con serre scoperchiate, alberi abbattuti e piante capovolte, immagini che da sole raccontano i numeri di un disastro economico. Per alcuni vivai la stagione potrebbe essere già finita. Il problema è che appunto il nostro settore la vendita parte proprio a marzo, quindi se non vendi in quel periodo di marzo-aprile sarà un grossissimo problema, perché durante l'anno col florovivaismo è l'unico periodo della primavera in cui si vende. Quindi siamo un po' preoccupati per tutta la situazione. Molte aziende non vogliono neanche ripartire più con i lavori, con perdita quindi oltre che di produzione eccetera anche di posti di occupazione delle persone che attualmente si occupano dell'azienda. Chiesto da più parti lo stato di calamità. Abbiamo stabilito una linea da seguire che tutti insieme abbiamo concordato e che nelle prossime ore, non nei prossimi giorni, ma nelle prossime ore ce ne faremo istanti sia in Consiglio Comunale sia come giunta comunale, ma soprattutto coinvolgeremo quelle che sono le istituzioni a livello provinciale, regionale ma anche nazionale. E per le prossime ore attese ancora condizioni di instabilità che potrebbero portare venti forti con rinforzi di burrasca sui settori montuosi e mari mossi.
Poco più di 900 milioni di euro di fondi del PNRR sarebbero a rischio in Sicilia e fra questi ci sono anche risorse non usate per il dissesto idrogeologico. Manlio Viola. È corsa contro il tempo in Sicilia per trasmettere al Ministero della Protezione Civile e soprattutto a quello dell'Economia e della Finanza una stima dettagliata dei danni del ciclone Henry nell'isola. Mercoledì prossimo infatti il Consiglio dei Ministri tornerà a parlare proprio di questa emergenza, ma per deliberare nuovi stanziamenti e provvedimenti chiede alle regioni stime dettagliate. Il primo documento arrivato dalla Sicilia parla di 2 miliardi di euro di danni dal Dipartimento delle Finanze, però il documento viene definito generico e sommario. Per procedere servono stime dettagliate, voce per voce, con prove documentali del danno. Il Ministero non lo dice chiaramente, ma traspare la convinzione di una sopravvalutazione. Da Palermo però si fa presente che stime dettagliate ora, con le segnalazioni e i sopralluoghi in corso, è difficile darne. Solo domani si completerà ad esempio la procedura per i danni agricoli. Si corre comunque per inviare un nuovo documento per tempo a Roma, sperando che il Consiglio dei Ministri deliberi anche la sospensione del pagamento delle tasse e dei contributi per i danneggiati dopo la moratoria delle bollette stabilita dall'autorità competente. Intanto scatta un altro allarme. In Sicilia ci sarebbero a rischio 910 milioni di euro di fondi del PNRR. I relativi progetti non ci sono o non arriveranno in porto per tempo, ma solo una parte di questi soldi sono allocati nel sistema del dissesto idrogeologico. L'idea è quella di dirottarli sull'emergenza ciclone e frana di Niscemi, ma forse solo circa 200 milioni di questo tesoretto potrebbero arrivare. Serve comunque una rapida interlocuzione con Roma e Bruxelles. Siamo adesso alla cronaca. C'è stata una nuova sparatoria a Catania, stavolta nel quartiere San Giovanni Galermo. La vittima è un giovane rimasto ferito al braccio e rimasto a lungo in una pozza di sangue. Luca Ciliberti. A Catania si spara ancora, è il terzo evento accertato nell'ultima settimana. Stavolta la vittima è un 23enne che è ricoverato in prognosi riservata nell'ospedale Garibaldi Centro di Catania, dove è stato sottoposto a un intervento chirurgico per una ferita da arma da fuoco al braccio. Il giovane è stato trovato da alcuni passanti in via Fava a terra dopo essere caduto mentre era alla guida del suo scooter. Sembra che l'uomo sia rimasto per un po' di tempo sull'asfalto privo di sensi e in una pozza di sangue fino a quando non è intervenuto il personale del 118 e gli agenti della squadra delle volanti. Secondo una prima ricostruzione, la sparatoria sarebbe avvenuta nella notte proprio in via Capopassero, nel rione San Giovanni Galermo, al culmine di una lite per futili motivi. La zona è una florida piazza di spaccio. Sembra che contro il 23enne siano stati esplosi più colpi di pistola e uno solo lo abbia centrato mentre tentava la fuga a bordo del suo scooter. Sull'episodio sta indagando la squadra mobile della Questura di Catania. Dopo il crollo a lungomare, un'altra buca profonda si è aperta al tondicello della Playa, transennata, recintata solo dopo il nostro servizio. Tonino De Mana. Dal lungomare al tondicello della Playa è una Catania che sprofonda sotto i segni del tempo e perché no dell'indifferenza. Case fatiscenti su tutte quelle in via Grottamagna, strade e marciapiedi che collassano e si sbriciolano con squarci sul terreno che suonano come campanelli d'allarme. Diciamo subito che non può andare sempre bene. Basti osservare queste immagini per comprendere il pericolo e la grave situazione che si registra in via Maria Santissima Assunta alla Playa, non distante da piazza Caduti del Mare. Le dimensioni della voragine: lunghezza oltre 3 metri, larghezza quasi 2, profondità 15 metri, sì, 15 metri, un salto nel vuoto che potrebbe non lasciare scampo. Da qui le paure dei residenti che vivono nel terrore, tenendo presente che in zona ci sono una scuola, una parrocchia, attività commerciali che passano anche numerosi turisti diretti al porto. Io dal mio balcone purtroppo vedo tutti i giorni persone che certe volte non se ne accorgono e gli faccio segnale con la mano di deviare questo punto qua. Cerchiamo di vedere questa situazione e di aggiustare la cosa il più presto possibile. Chiede interventi immediati il consigliere della prima municipalità, Buio. Chiederò una messa in sicurezza con le transenne immediata e una ricognizione di tutto il marciapiede. Che poi rincara la dose. Siamo al tondicello della Playa, non siamo a lungomare dove ha avuto l'attenzione mediatica, ci sta il ripristino, tutto quello che ha vissuto, ma qui è pure Catania. I residenti sono in ansia se qualcuno si fa male e adesso lo sono pure io. Non c'è tempo da perdere in nome e per conto della sicurezza.
E come dicevamo, dopo questo servizio questa profonda buca è stata recintata. Ancora a Catania, 5 parcheggiatori abusivi sono stati denunciati e 9 multati in questo fine settimana. Nel corso di controlli nel centro storico per garantire la movida sicura sono state identificate 256 persone e controllati 132 veicoli. Non si sono registrati disordini nella zona dei locali notturni. Passata anche l'ottava di Sant'Agata, il Comitato per la Legalità denuncia abusi, ritardi e tensioni, multate le candelore per le gare di resistenza. Eva Spampinato. La festa di Sant'Agata di quest'anno ha presentato vecchi ma anche preoccupanti nuovi problemi. Non solo devozione e tradizione, ma anche prepotenze, abusi, ritardi mai visti prima e una salatissima multa alle candelore della Tichetta. La festa di Sant'Agata finisce sotto accusa con un durissimo bilancio che arriva anche dal Comitato per la Legalità della festa. I vecchi problemi li conosciamo, i ceroni accesi, i braccieri accesi nonostante le ordinanze del sindaco. Quelli nuovi si riferiscono in particolare a 2 episodi. Una gara fra candelore di giorno, la mattina del 3, accanto alla processione ed infatti la ritardata con tifo da stadio per i vincitori della gara. La gara di resistenza tra le candelore e la Tichetta ha portato il Comitato dei Festeggiamenti a prendere un provvedimento nei confronti delle candelore dei pescivendoli e degli ortofrutticoli. Una importante sanzione economica e la sospensione per il prossimo anno per alcuni giorni. Un altro problema molto importante è la lentezza del fercolo. Perché hanno tirato così lentamente, con il risultato che poi abbiamo visto che il fercolo è rientrato a luna. Sotto osservazione anche il clima attorno all'arcivescovo Luigi Renna. Sta portando avanti una politica rinnovatrice estremamente importante, dichiarandosi contro la mafia e invitando i catanesi a comportarsi in maniera coerente con l'amore per Sant'Agata. Ecco, vorremmo che ci fosse chiarezza su questi punti. A Palermo, seconda notte di presidio dell'assessore Ferrandelli allo Zen per impedire l'occupazione abusiva di una casa popolare. Sentiamo Maglio Viola. Seconda notte di presidio civico nel quartiere Zen di Palermo, un presidio messo in scena dall'assessore alla casa del comune Fabrizio Ferrandelli per impedire l'occupazione abusiva di un immobile popolare dal quale una famiglia è stata cacciata nei giorni scorsi con minacce e pressioni. Una casa riconsegnata al comune è in attesa di nuova assegnazione. 2 notti fa sono state tentate blande intimidazioni staccando ripetutamente la luce, ma il presidio non si è scoraggiato. Ieri è arrivato il sindaco, poi tanti volontari, l'assessore Carta, l'ex assessore Rosi Pennino, il parroco che nelle scorse settimane ha visto per 2 volte sparare colpi d'arma da fuoco contro la chiesa. Oggi il clima sembra già avviato a cambiare. Il caffè di questa mattina a Ferrandelli e agli uomini e alle donne del presidio lo hanno portato i vicini di casa, un segnale importante per l'assessore che lo sottolinea con forza. Mi piace pensare che si possa iniziare un percorso di regolarizzazione dei processi, dimostrando che le regole convengono a tutti se le rispettiamo e che si possa venire fuori insieme dandoci la mano. Non un presidio contro il quartiere, ma per il quartiere è il messaggio che si vuole mandare. Le regole servono a tutti, il controllo sulle case deve detenerlo l'amministrazione pubblica, non il racket dell'abitazione. Oggi succede allo Zen, ma nelle scorse settimane è successo anche in altri quartieri. In un caso un immobile è stato devastato pur di impedirne la legittima assegnazione. Quell'immobile è stato ristrutturato e assegnato ugualmente. Allo Zen il presidio continuerà fino all'assegnazione della casa definitiva e probabilmente anche dopo, fino alla normalizzazione della situazione. Un cadavere è stato avvistato nelle acque di fronte al lungomare di Marsala. Le operazioni di recupero del corpo da parte della Capitaneria di Porto sono difficili a causa delle cattive condizioni del mare. Il corpo ha un giubbotto salvagente. Negli ultimi giorni altri cadaveri, probabilmente di migranti, sono stati recuperati davanti alle coste di Trapani e Pantelleria. Ci fermiamo adesso, c'è una pausa per la pubblicità, torniamo tra poco per andare fra l'altro a scoprire un luogo, un sito culturale inedito di Catania, il Portico dell'Atleta. A tra poco. Il leader del movimento controcorrente Ismaele Lavardera lancia la sua candidatura alla presidenza della regione siciliana, prevedendo una fine anticipata della legislatura. Luca Ciliberti. Se oggi prendo la scelta che sto per annunciarvi è anche grazie a lei. Da oggi
mi candido non solo a una posizione, ma a una sfida ben più grande: cambiare la mentalità e ridare dignità a questa terra. Da oggi sono candidato Presidente della Regione. Non è tanto la fuga in avanti ampiamente immaginabile nel quadro della politica regionale siciliana, ma quello che dice Ismaele Lavardera, leader del movimento controcorrente, presentando la sua candidatura alla poltrona di presidente della regione siciliana per il dopo Schifani. La legislatura, che vi dico subito, non si chiuderà a scadenza naturale. L'accelerazione prevede che io ho avuto certezze da Roma che questa legislatura si chiuderà entro quest'anno, e quindi bisogna prepararsi operativamente. Se gli altri non hanno questo feedback, mi dispiace, bisogna prepararsi. In una convention partecipata a Palermo, il deputato regionale ha presentato contenuti e idee di programma ad un anno dalla nascita del suo movimento. Davanti ad elezioni anticipate, Lavardera troverebbe tutti i concorrenti spiazzati, impreparati e senza candidati pronti. Noi stiamo lanciando una sfida alla vecchia classe politica. Non ci credeva nessuno, lo ribadisco, a distanza di un anno siamo il primo partito dell'opposizione e il secondo partito. Scomposta la reazione delle opposizioni del campo largo, steccato naturale che avrebbe dovuto accogliere il movimento di Lavardera. Il PD, attraverso le parole del segretario regionale Barbagallo, parla di controsenso perché Controcorrente ha abbandonato il tavolo di confronto la settimana scorsa per poi chiedere il supporto alla sua candidatura di tutte le forze del centrosinistra. Trascianti il Movimento 5 Stelle siciliano, il modello dell'uomo solo contro tutti non funziona e noi lo abbiamo visto. Si va veloci, ma non si può vincere. A Catania adesso andiamo a scoprire il portico dell'atleta, che ha aperto per la prima volta le porte al pubblico, un sito scoperto negli anni 90 sotto il piano di Via dei Crociferi. Orazio Longo. Per decenni un caso emblematico di patrimonio cosiddetto invisibile, oggi tornato alla fruizione del pubblico, il portico dell'atleta, luogo di eccezionale importanza, spiegano gli esperti, per la ricostruzione della topografia e della storia urbana della Catania romana, rimasta per secoli sotto le macerie del terremoto del 1693. La restituzione del sito giunge al termine dei lavori di recupero condotti dall'Università di Catania con il parco archeologico. Abbiamo voluto ridare luce a questo monumento perché era rimasto per troppo tempo dimenticato, sconosciuto alla città, con una serie di interventi veramente importanti legati alla rifunzionalizzazione degli spazi, alla ripresa, soprattutto alla illuminazione degli ambienti e alla esposizione della statua che ha dato il nome appunto allo spazio, la statua dell'atleta, una statua bellissima di I secolo d.C. in marmo bianco che finalmente ritorna nella casa dove è stata ritrovata. A questi interventi già finanziati ne seguiranno altri con un finanziamento dell'assessorato regionale beni culturali per il restauro dei mosaici, degli affreschi che ancora sono presenti alle pareti, in modo da rendere il sito perfettamente fruibile. Accessibile da una porticina sotto la scalinata Alessi, il portico dell'atleta, scoperto negli anni 90 sotto il piano stradale di Via Crociferi, si presenta come un imponente criptoportico, un corridoio coperto seminterrato realizzato sul declivio della collina di Montevergine. Doveva fare parte di un più ampio edificio pubblico. Ci fermiamo, c'è ancora una pausa e poi torniamo con una ricca pagina sportiva con la netta vittoria del Palermo, mentre il Catania ha pareggiato nel derby con il Siracusa. Tra poco. Siamo al calcio, il Palermo continua a vincere mettendo sotto pressione le prime in classifica. Marco Gullà. 3 gol per mandare un ulteriore segnale al campionato. Il Palermo batte agevolmente 3-0 Lentella al Barbera, poi Ampalo prima, poi Ranocchia e Pierozzi nella ripresa stendono una squadra che ha comunque lottato e sfiorato il gol in un paio di circostanze. Ma il Palermo ha mostrato i muscoli e portato a casa una vittoria che fa salire a 13 i risultati utili consecutivi. Sono contento anche in una giornata speciale, insomma penso che visto l'amore che i palermitani danno alla loro squadra oggi nel giorno di San Valentino, dedicargli questa vittoria sia stato molto importante, difficile, il risultato è ampio ma è stata una gara complicata come tutte in Serie B. Ho letto che abbiamo un calendario facile, questo è l'errore più grande che possiamo fare, di facile non c'è niente, in Serie B l'abbiamo visto anche oggi, però insomma diamo continuità ai nostri risultati.
Palermo che ha anche ritrovato il miglior Ranocchia, ieri autore di un gol decisamente rocambolesco, come vediamo, ma sempre più cuore pulsante della squadra. Una gara fondamentale per il nostro percorso, per mantenere la striscia di imbattibilità e la nostra striscia positiva in casa. Era veramente fondamentale, non scontata questa vittoria, perché comunque l'Entella è una squadra in salute e qualsiasi partita in Serie B è sempre comunque difficile da affrontare, ma siamo stati bravi a trovare 2 gol e poi chiuderla nel secondo tempo. Rosanero che torneranno ad allenarsi domani in vista del match di sabato al Barbera contro il Sud Tirolo. Catania invece ha pareggiato nel derby con il Siracusa, il nostro inviato Marco Carli. La notizia peggiore era nell'aria e nell'intervallo della partita viene comunicata anche dal club. Orazio Russo non c'è più, uomo per bene, grande professionista e bandiera rossazzurra, giocatore, tecnico e poi ottimo dirigente responsabile del settore giovanile. A fine gara non parla nessuno del Catania in segno di lutto. Sul campo gli etnei pareggiano con il Siracusa. 30 minuti molto tattici, senza occasioni di rilievo, ma alla prima possibilità concreta il Catania colpisce, D'Ausilio recupera la palla, Bruzzaniti si allunga sulla sinistra e crossa, Casasola dalla parte opposta indirizza di testa verso l'angolo a destra di Farroni che può solo ribattere. Sul pallone arriva come un falco D'Ausilio che mette in rete 0-1. Con un'azione simile il Catania va ancora in gol, ma Pieraccini servito da Bruzzaniti secondo l'arbitro in fuorigioco è una decisione che lascia molti dubbi. Il secondo tempo comincia dopo la comunicazione da parte del club etneo della scomparsa di Orazio Russo. Nei minuti iniziali arriva il pari del Siracusa. Arditi imbecca in area di Paolo che in precario equilibrio riesce lo stesso a deviare in rete per l'1-1. Il gol galvanizza i padroni di casa che vanno ancora al tiro con Arditi. Dini non si fa sorprendere. Il Catania non ci sta e su colpo di testa di Caturano costringe Farrone al grande intervento. In avvio di recupero, 7 minuti, D'Ausilio ha una grande occasione dopo la girata mancata di Lorfini, ma è bravissimo Farroni. Le panchine chiedono l'intervento dell'FVS per 2 episodi in area di rigore, protagonisti Casasola da una parte e Gudelevicius dall'altra, ma l'arbitro dopo revisione non ravvede gli estremi per intervenire. Dopo la decisione seguente alla richiesta retusea, Turati viene espulso per proteste. Finisce 1-1, ottima prestazione del Siracusa, il Catania continua a ritmo lento, 2 punti in 3 partite e non approfitta dello stop del Benevento con il Latina. Terza sconfitta consecutiva per il Trapani nella trasferta di Giuliano, Granata battuti 3-1, Camarasana. Se non è crisi poco ci manca, 3 sconfitte di fila nelle ultime 3 partite con 9 gol subiti e appena una segnata. Anche in casa del Giuliano, ultima in classifica e adesso a un solo punto da Granata, il Trapani ha confermato tutta la fragilità del complesso uscito fuori dal mercato di gennaio. Eppure i Granata alla prima occasione su un angolo calciato al 10° da Ortisi erano passati in vantaggio su una conclusione di testa di Motok, chiudendosi poi a difesa del risultato. Appena iniziata la ripresa però il Giuliano ha cinto d'assedio la squadra di Aronica dopo 2 salvataggi di Galeotti su De Rose al 48° e al 53°. Al 73° i padroni di casa pervenivano al pareggio con Murilo che approfittava di un liscio di Motok per presentarsi solo davanti a Galeotti. Partita a tratti anche nervosa e difese ballerine. Il Trapani avrebbe potuto approfittarne con forte all'88° e al 90°, ma in entrambi i casi l'attaccante ha mostrato tutti i suoi limiti facendosi neutralizzare le conclusioni dal greco. Al 94° l'imprendibile Volpe crossava per la testa della corrente Davino che portava in vantaggio il Giuliano, mentre al 96° Balde fissava il punteggio finale sul 3-1. È tutto per questa edizione, grazie per averci seguito, vi auguro una buona serata.